E giù, nel cortile, la povera fontana, malata. Che spasimo sentirla tossire. Tossisce. Tossisce un poco. Si tace. Di nuovo tossisce. Mia povera fontana. Il male che hai. Il cuore mi preme. Si tace. Non getta più nulla. Si tace. Non so del rumore di sorta. Che forse... Che forse sia morta? Orrore! No. Rieccola. Ancora tossisce. La Tisi l'uccide. Dio santo. Quel suo eterno tossire mi fa morire. Un poco va bene, ma... Tanto. Che l'agno. Ma Abel, vittoria. Andate, correte. Chiudete la fonte. Mi uccide quel suo eterno tossire. Andate. Mettete qualcosa per farla finire. Magari. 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 Morire. Madonna Gesù. Non più. Non più. Non più. Chi sono? sono forse un poeta no certo non scrive che una parola ben strana la penna dell'anima mia follia sono dunque un pittore neanche non ha che un colore la tavolozza dell'anima mia malinconia un musico allora nemmeno non c'è che una nota nella tastiera dell'anima mia nostalgia sono dunque che cosa io metto una lente davanti al mio cuore per farlo vedere alla gente chi sono il saltimbanco dell'anima mia la finestra terrena talora irresistibile lo stimolo massale del più mondano passatempo vedere il mondo girare discendo le scale attraverso le sale apro le porte delle sale morte e dietro le grate delle oscure vetrate ma piatto per guardare il mondo camminare e guardo delle ore nell'immobilità finché finisce il giorno e la sera incomincia nella decrepita città di provincia mi interessa più di tutto la miseria la miseria sventurata si ritorce e si dimena piroettando stampellando per passare inosservata e guardo ecco donna piccioni con la figlia una cospicua famiglia orribilmente decaduta però leone capperini consigliere socialista passa di tutta corsa dicono il pezzo forte della lista sebastiano santo d'oro il direttore dell'ospedale professore commendatore dicono un animale fenomenale una giovane donnetta in bicicletta beh come mostra il tondo il sinfischia del mondo certo certissimo padre formicone cova il pizzicotto sul pancione si fermasse un momento il vecchio tabaccone vedi vedi la miseria ha preso stanza per passare inosservata con un'aria di importanza dentro una lettera raccomandata Carolina Verni vecchia ballerina che sottana indecente poverina che strano capottino una donna con tre fiaschi di vino una vecchia molto secca trascina con cautela per un sudicio cordino un vegliardo cagnolino in par de sys un'ordinanza porta un bimbo a spasso la gente corre o si dilunga passo passo eccetera eccetera guarda guarda la miseria arranca alla fine si è posata molto stanca sulla panca ad una tasca colorata e guardo guardo quel poco passare finisce il giorno e la sera incomincia nella decrepita città di provincia in bruna io ritorno attraverso le sale richiudo le porte delle sale morte risalgo le scale la vecchia del sonno cent'anni ha la vecchia nessuno la vide aggirarsi nel giorno sovente la gente la trova a dormire vicino alle fonti nessuno la desta al dolce rumore dell'acqua la vecchia s'addorme e resta dormendo nel dolce rumore dei giorni dei giorni dei giorni al palazzo oro ror nel cuore della notte ogni notte la veglia incomincia al palazzo oro ror in riva allo stagno si innalza il palazzo soltanto lo stagno lo guarda perenne e lo specchia già lenta l'orchestra incomincia la danza la notte è profonda cominciano le dame che giungon da lungi discendon silenti dai cocchi dorati dei ricchi broccati ricuopron le dame ricuopron le vesti cosparse di gemme i ricchi broccati finestra non s'apre a palazzo oro ror ma solo la porta la sera per passo alle dame in fila infinita si seguono i cocchi dorati discendon le dame silenti ravvolte nei ricchi broccati lo stagno ne specchia l'entrata e l'oro dei cocchi risplende nell'acqua estasiata l'orchestra soltanto si sente si perde il vaghissimo suono confuso ramuover di seri cimanti la veglia ora è piena di fuori più nulla silenzio un cocchio lucente ancora lontano risplende s'appressa più ratto del vento e rapida scende la dama tardante se node soltanto il leggero frusciare del serico manto il cocchio ora lento nell'ombra si perde il parco umido il parco è serrato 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 da un muro che lungo le miglia le miglia le miglia da un muro coperto di muffe coperto di verdi licheni grondante di dense fanghiglie né un varco soltanto nel parco traspare né un foro viluce soltanto si possono le muffe cadenti vedere soltanto le dense fanghiglie grondanti altissimi cedri ne passano il muro i pini del fusto robusto ne sporgono l'ombrello e salici salici tanti che mischian sul muro cadenti le lacrime ai verdi licheni a grigie fanghiglie grondanti di fuori ecco il parco serrato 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 da un muro che è lungo le miglia le miglia le miglia fra l'ombre fra l'ombre potenti nel folto degli alberi grandi soltanto tre donne s'aggirano lente bellissime donne regine parenti s'aggirano lente in silenzio nell'ombra del parco serrato pesante trascinano il manto di lutto le donne coperte d'un velo che appena il pallore del volto ne scopre il passo delle Nazarene Nazarene bianche Nazarene nere del fiume alle rive si guardano da tanto i conventi si guardano con occhio di vecchia amicizia le piccole torri una bianca e una nera le suore si incontran la sera la sera al crepuscolo due volte si incontran le bianche e le nere sul ponte sul ponte che unisce i conventi li unisce da tanto per vecchia amicizia le piccole torri si guardano ridenti una bianca e una nera le suore si incontran la sera la sera al crepuscolo le piccole chiese al crepuscolo s'aprono ne sortono l'este le suore e infilano il ponte nel mezzo si incontran si inchinano le bianche e le nere si recano l'un l'altro alla piccola chiesa al saluto vi fanno una breve preghiera e l'este rinfilano il ponte di nuovo si incontran si inchinan le file una bianca e una nera le suore si incontran la sera la sera al crepuscolo il convento delle Nazarene Nazarene settecento tutte chiuse in un convento senza luce senza grate per le suore l'inserrate ma ve le figurate tutte quelle monache con quelle enormi tonache là dentro l'inserrate una gran croce sul petto un anello benedetto una cinta nera e dura per le suore di clausura facce liete facce austere chete chete passeggere adunate in grandi schiere con sommesso mormorare di preghiere non un gesto di lamento non un guardo di sconforto e son niente di meno che settecento rinserrate là dentro se ne vede una passare con incesso da gran signora esemplare la superiore generale immobile su una poltrona con un'aria legnificata una suora centenaria stringe l'ultimo chicco della sua corona e in un canto del vasto cortile una giovane parte un pomo a spicchi in terra ha posato un bacile pieno zeppo di radicchi le beghine frammenti di penne di struzzo tentennanti polverose intignate su piccoli cestini come nidi d'uccello ecco a un dipresso da forma del loro cappello roselline consunte violette scolorite fogliuzze spiaccicate indecifrabili tinte stinte e ritinte fiorellini impossibili acciuffettini amazzettini velette come ragnatele tutte bucherellate su sulla fronte rialzate e molto tirate di dietro un nodino col suo ciondolino cappelli in forma di piatto proprio nel mezzo un pennacchino strano un'insolente penna di fagiano messa troppo per ritto pennine di galletto e di galline di tacco o di cappone tutto tutto sta bene sopra i cappelli delle beghine e qualche volta senza una forma più sembra il loro cappello come un oscuro liquido che da un pugno di stoppa coli giù mantiglie di vecchio pizzo con guarnizioni di gè di tibet a sprone di velluto a guaine con galicine di piccole trine giacchetti pieni di fianchette con gala alla vita sul petto e sopra le spalle sottane con crespe avanzi di cerchi qua e là rimasugli di tornù tutte bellissime cose ma non si vedono più che alle beghine veste taluna di suprema dedizione alla foggia dei preti col suo bravo collare altra commisurata osterità monacale tutte però siete un pochino studiate come vi piace di guardarvi vi aggirate vi aggirate piene di compunzione di importanza e di pratica rigonfie d'etichetta nella vostra casa prediletta fra gli ori fra i damaschi i pizzi degli altari doppieri e candelabri ve ne andate venite come in casa vostra senza tema di sbagliare nel rito nel cerimoniale della casa del signore valsate vinchinate vinchinate vi rialzate venite vinchinate andate vinchinate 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 vinchini secchi di gambe irrigidite mi sembra di sognare dalle decrepite regge di spodestati re centenari che tutto crepita crepita le vostre facce sono pugni di rughe i vostri colli sbucano si muovono fra i cenci come i colli delle tartarughe e gli occhi spiano dalle infossature con aria di puntiglio o di sussiego di superiorità per la vostra interiore grande sicurtà e ben di rado una ne vedo che pare una melina rosa avvizzita nella trina ditemi nella purità siete così avvizzite o nel vizio come riconoscere dai vostri avanzi eppure siete ancora civette vungete vi tingete malamente gli ultimi capelli portate finte trecce due ricciolini finti tinti d'un altro colore avete il vestito delle feste e in quei giorni siete meste meste e cocciute la gente che riempie la chiesa di colori e di profumi vi urta vi dannoia avete ragione quella gente che vi giunge in ritardo ansante e rumorosa per una mezz'oretta ogni sette dì oh la poteste cacciare voi che siete sempre lì e senza tanto correre bene spesso attendeste all'austero portone negli oscuri rigori del mattino invernale lo scorbutico scaccino che vi rese un saluto assai poco cordiale quella gente che vi giunge distratta dalle strade profana la vostra casa coi suoi sguardi troppo vivaci coi suoi profumi troppo mondani coi suoi rumori perturbatori la vostra reggia dove sole avete il diritto alla libera circolazione perché c'è in ognuna di voi un fondo di cortigiana grottesca camminate a saltelli o nella massima compostezza taluna stampellando per la gotta tal'altra tal'altra con un farda pirouette e mosse paralitiche del capo rintuzzando il corpicciuolo rigido con gioia di prurito nella cuccia del vestito vecchie brutte dispettose e il paradiso è vostro chi vuol dire se non c'è voi lo godete cosa fate cosa foste cosa siete vecchie cameriere pensionate signore decadute siete nonne di famiglia per bene non vi vedo sopra il labbro il sorriso bonario delle nonne non faccende vattendono alla rola dove tanto lavorano le nonne quasi ghiotte pregustando nell'altrui bocca un sapore e tra due giri di mestolo non stanno con le mani nelle tasche del grembiale ma fan calze calzine e cappuccetti il vostro fuoco è spento e le vostre faccende sono tutte qui voi lo sapete bene non si giunge sì in alto che così non le grida dei nipoti vi attendono alle scale la vostra casa è muta innalzano le nonne una rapida preghiera la mattina e si segnano quando sobbalza il mezzodì d'este posando un coperchio di pignatta o i ferri della calza e più lunga la sera quando il riposo tarda a penetrare nell'ossa indolenzita le nonne non si possono indugiare nella casa del signore non vi mancano le feste comandate e vi fanno qualche breve apparizione più linde e meno infronzolate e spesso non son sole e guardandosi attorno sopraffatte e smarrite troppe cose domandano per troppe persone qualche d'una di voi non fu ballerina cocotte ballerina cocotte come siete ridotte ventanaste nell'ostinazione della virtù e nessuno vi volle o conosceste bene l'amore questo è il mistero che mi interessa di voi l'amore quell'amore che è peccato mortale al cui ricordo forse rabbrividite se potete ricordare o già forti del perdono non ricordate più e vivete sicure quell'amore che fa dannare che come la tempesta afferra trascina sbatacchia dove vuole e che voi certo disprezzate altezzose se gli siete sfuggite e rinnegate se vi fece piegare o nell'ormai labile mente ne sorridete dolcemente questa è la pena che ci incatena l'amore sì l'amore quant'anni sono ormai io penso a denudarvi turpe gioco cavarvi i vecchi giacchetti sbiaditi i sudici panciotti che va massate addosso per la paura delle polmoniti smogliarvi liberarvi di quell'aido fasciume e avervi nude davanti gobbe torte mostruose gioco infernale farvi rinascere per un istante solo un brivido del più orrendo desiderio carnale vedervi balbettare sconciamente ammiccare ridendo aizzate le più vergini vorrei quella magari che non fu toccata mai e a quella i miei vent'anni sentirvi col mio corpo stridere cicolare scricchiolare schiacciarvi pestarvi insegnarvi la più orribile gioia e il più feroce tormento le vostre bocche sdentate e sinuose mi fanno vedere libidini mostruose contaminarvi tutte darvi odio amore scherno perdervi gettare in un sol pugno al vento tutte le vostre preghiere e poi lasciarvi ridendo no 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 io non vi tocco no io non vi toccherò serve di dio che vi fa padrone che respirate nella luce di un sogno più bello della giovinezza ma una sola parola vorrei strapparvi dal cuore che vale la vostra superba sicurtà o la mia debolezza o la o la o la dibolezza